Amici del canale Vettorgard, ciao a tutti e ben ritrovati. Per una volta parliamo di un singolo anziché di un album, però è un singolo importante perché è un qualcosa che mi è piaciuto e che può collegarsi a un tema molto importante, ovvero un po' il riscatto di una band che viene da un lavoro non propriamente incredibile, anzi abbastanza anonimo. Va detto che i Light the Torch senza Howard Jones, in un modo di vedere, sarebbero reputati come una band metalcore abbastanza anonima, eppure l'album scorso appunto avevo dato una sufficienza appunto per quel motivo. Howard Jones solleva di per sé un album che non mi aveva detto molto, a differenza del nuovo singolo che va a anticipare l'album che uscirà quest'estate. Il singolo si chiama Wilting on the Light, è un singolo molto fluido in realtà della band che adesso si chiama Light the Torch, mentre tempo fa si chiamava in un altro modo Devil You Know. Poi per delle cause legali la band di Howard Jones, ha dovuto cambiare il nome. È un singolo comunque abbastanza classico per il nuovo stile di Howard Jones, che magari non è più spinto come ai tempi belli dei Killswitch Engage. In ogni caso, secondo me Wilting in the Light può essere un singolo che si difende alla stragrande. È un singolo che appunto fila liscio, però coinvolge secondo me sia dai primi riff sia ovviamente dalla canonica voce di Howard, che obiettivamente risulta essere molto molto di primo livello ancora adesso, nonostante appunto gli anni passino, anche per il super ex cantante degli Killswitch Engage, attuale Light the Torch. È un singolo che secondo me mi lascia ben sperare per l'album che verrà, e secondo me appunto, se dobbiamo porci l'interrogativo di un potenziale riscatto e rilancio meglio dei Light the Torch, secondo me questo singolo Wilting in the Light può essere una buonissima base su cui ripartire. È un singolo in realtà già uscito da un po' di tempo, è uscito il mese scorso, ma comunque è un qualcosa che mi dà speranza per vedere un nuovo album assolutamente interessante, un album che appunto uscirà quest'estate, sperando che possa riscattare magari già ovviamente i primi album di questa band che appunto un tempo si chiamava Devil You Know. Mi era piaciuto tantissimo l'album dei Bleed Red, mentre il primo album con il nuovo nome molto molto meno, e appunto se non ci fosse stato Howard Jones sarebbe un album abbastanza anonimo dal mio punto di vista. Questo Wilting in the Light invece riesce a distinguersi, a essere più di maggior livello questo rispetto obiettivamente a tutto l'album scorso. Wilting in the Light è un singolo che vi consiglio sia se volete continuare a sentire Howard Jones, che è uno dei cantanti metalcore in generale molto molto validi e forse più validi obiettivamente degli ultimi 25 anni a mio modo di vedere, e sia se volete magari sentire una band che magari in generale è finita un po' nel dimenticatoio ma che sta cercando di risollevarsi, e questo singolo è assolutamente un buon ponte. Sarò curioso anche di fare la recensione dell'album che appunto uscirà quest'estate, un album che appunto si andrà ad affiancare ad altri titoli molto interessanti che aspetto, vedi per esempio i Gemini Syndrome, ma anche i Nano War of Steel, che hanno creato una canzone molto interessante di cui però non parlerò perché lì arriverà la recensione dedicata il 2 di luglio quando l'album uscirà. Quindi in ogni caso fatemi sapere cosa pensate di questo singolo Wilting in the Light, The Light the Torch. Intanto io vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video, alla prossima recensione musicale. Il saluto da parte di Vettorgard, ci vediamo in un prossimo video, a presto ragazzi, alla prossima.